Una Nuoto Catania deludente macchia con una sconfitta il debutto stagionale alla Scuderi. Il 3-6 subito dalla Roma Nuoto rischia di avere un certo peso almeno nell'economia della classifica di queste primissime giornate per la compagine etnea a secco di successi nelle 5 partite sin qui giocate tra Coppa Italia e campionato. La sfida comincia già in salita, i capitolini vanno in vantaggio dopo appena 44 secondi, la risposta catanese è affidata a Capitan Caciar che da posizione defilata realizza l'uno pari. Il nuovo vantaggio romano è firmato da Innocenzi che regge fino a fine frazione. Catania trova la reazione con il secondo timbro di Caciar che riporta la parità dopo un minuto e mezzo del secondo quarto. Il pareggio del capitano etneo però non dà la scossa ai padroni di casa, eccessivamente frenetici in attacco e farraginosi in difesa. La Roma Nuoto non fa niente di straordinario ma approfitta concretamente di ogni svariazione catanese. Dopo il cambio Vasca il copione non cambia, Faraglia e Ciotti aumentano il gap in favore dei giallorossi, si va all'ultimo quarto sul 2-6 per Roma con la speranza che i ragazzi di Peppe Dato riescano a bissare la reazione nel finale del primo match con Posillipo. La Nuoto Catania si compatta e pressa più alta e con ordine, Samuele Catania spreca un'opportunità tu per tu col portiere ospite, Privitera in un'occasione fotocopia invece più freddo e accorcia sul 3-6, non arrivano però altri guizzi rossazzurri e gli ospiti possono quindi gestire con tranquillità gli ultimi minuti. La sconfitta lascia la Nuoto Catania in coda alla classifica, ancora ferma a 0 punti. I rossazzurri adesso faranno i conti con il calendario sfavorevole nei prossimi due turni che li vedrà opposti alle corazzate Sport Management e Prorecco, partite che, se da un lato quasi sicuramente non saranno utili per mettere fieno in cascina, dovranno essere banco di prova per il carattere del gruppo rossazzurro.